I bait rifacciamoli così, andiamo più attenti, diamo sempre spazi Cioè stavolta avevamo già, più sono fatti bene i bait e più spazi abbiamo per dopo Quindi possiamo anche permetterci un po' più di sicurezza Baiting 2 Orm subito Oxy, Zawler, Bezel Buono Orm Danni, Bergalops, attenti al knock, sempre Non finiamo nella lava, se si vuole il gioco Oh, per caso Dai, lo spazio è buono, Ranger di un po' la linea, un pelo più spazio col boss Così non siamo incastrati, perfetto Orm, Orm, Orm Miro, Nuki, Vorgat Distanza perfetta Occhio ai giornadi Fate, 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 Fate Orb, Trevis, Oxylate Dobbiamo andare oltre, poi usiamo il suo spazio Occhio, no Vediamo gli Orb Il mio Spiral qui Fate in modo di venire qui sotto Pronti per il portale Dopo di questo, ovviamente Sotto Portale Pronti a rientrare Ora, Ranger Andate qui col boss Ranger Potete usare quello spazio lì Che avevo tutti in mezzo Fate, Fate, Fate Restate Oxylate Andiamo avanti Orb, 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 Orb Swats, Pickup, Abeddle Occhio ai giornali Dodge, Dodge, Dodge Fate Molto bene Orb Non resta a 15 secondi per Borgat Orb, Dani, Verga Zulu Dani, Verga Dobbiamo fare questa fase in tre Quindi, Manuel, Elstom Mio ore, guai Mio Non so come si chiama Prendete gli Orb Ora siamo alla fine Dove sare Ora ribaffatelo al ruolo Spiro più avanti il boss Perfetto Qualche Ranger di indietro Non andiamo al centro Debuff Occhio con i Baitsul Lasciatemi lo spazio a me Ok Ottimo 3 di tutti Baiti in tre Ottimo Orb Non state vicino ai portali Latte, Nuki, Tania Bork Baiti in tre Abbiamo il respair, Zulu No No Ok Orb Trulgar Oxy Travis Bello Spazio Tornato Il portale Va bene Manca Travis Vedete gli Orb Qui tutto il danno che possiamo Ricordatevi che ci sarà il portale Nell'altra come prima Le pozze Pozze Sotto per il portale Dopo questo è il portale Portale Quindi è sotto Dopo lo sbalzo Dopo lo sbalzo sotto Tutti danno Tutti danno Anche gli healer Buonanotte